questo è un caretto che 40 anni fa è costato quasi 100 milioni. Parliamo di ferro battuto, non comune nessun caretto, è stato fatto da Rosario D'Agreda di Via Grande, che è stato nominato bene vivente patrimonio dell'UNESCO, che ancora vive all'età di 83 anni. C'è una scultura un pochino pazzesca, vediamo sia tutti i profili, la profondità, la prospettiva e tutti i colpi di scalpello sono dati tutti uguali. Successivamente sono state fatte le sedie, sempre dallo stesso scultore. Questo rappresenta uno dei principali caretti dell'area siciliana, proprio precisamente dell'area catanese. Le parti principali del caretto sono due, diciamo, la parte oltre alla prospettiva laterale, anche la prospettiva della parte di dietro, la chiave e la parte di sotto, la cascia di fuso. Poi abbiamo altri caretti oltre a questo qua, però sono tutti caretti di un certo pregio particolare. Ogni carretto si distingue anche per la provenienza, già dai colori, Certo, dalle caratteristiche. Questo è un caretto tutto fatto in noce, è dell'area di Via Grande. Questo invece è dell'area di Acireale, è un altro caretto scolpito, è costato quasi 15 milioni nel 79. Qui non esiste il pantofolo, perché il pantofolo abbiamo tutti i livelli, tutti uguali, invece qua si vede tutta la profondità, la prospettiva, tutto. È sempre in noce, perché in noce è il materiale che si presta meglio alla scultura. È uno dei principali, rappresenta intorno a 4 caretto a livello siciliano. Ha una ferratura un pochettino particolare, quasi come quella, ma è un pochino diverso. Ha delle scritte che una volta usavano i carettieri mettono nei caretti, qui questo per esempio porta il giudizio agli esperti che conoscono i caretti, perché se uno non conosce i caretti non può dare nessuna definizione. Sono delle vere opere d'arte. Questi sono tutti, ogni pezzo unico è sempre un'opera d'arte. Questo è un altro caretto, rappresenta un'altra area, è l'area di Vittoria questa qua, precisamente. Hanno una tecnica un pochettino stilizzata. Praticamente era un modello più sbrigativo per fare il caretto. Ha il freno perché significa che c'erano delle forti discese e quindi usavano il freno per allentare un pochettino il peso del carico sul cavallo. Ecco, ricordiamo che i carretti sono dei mezzi di trasporto, sono stati utilizzati dai nostri nonni per tanti anni, certo, come mezzi di lavoro. Questi rappresentano, per dire la verità, la storia della Sicilia. Non molti capiscono questo, anche perché io per esempio sono cresciuto in un periodo in cui non ho visto il caretto, però quando li ho visti mi sono innamorato subito, perché qua c'è la storia dei nostri nonni, di quelli che hanno fatto la Sicilia. Oggi avete portato qui nella piazza centrale di Saponara solamente alcuni degli oggetti di un'importante collezione. Sì, questi fanno parte, è una parte di una minima collezione. Io ho 58 caretti, 46 calessi, 6 carrozze e tutto quello che appartiene al siciliano. Tutto ricami, bardature, bottiglie di una volta, della birra messina, di tutti i vari tipi di cose. Poi ricami uncinetto, tombolo, tutta una serie di cose che appartengono all'identità siciliana. E dove possiamo vedere poi questa collezione? È visitabile? Questa collezione, per dire la verità, ha bisogno di uno spazio. Ora noi ci siamo prestati a fare questa mostra a Saponara. Abbiamo scelto noi Saponara perché questa mostra non l'ha fatta il comune di Saponara, ma bensì l'ha fatta la regione siciliana. Abbiamo scelto noi come posto Saponara in modo per valorizzare questa zona, che si potrebbe fare molto in questo paese, perché io lo vedo un paese bello e quindi da sviluppare tante cose. Quindi siete alla ricerca di un locale idoneo che possa ospitare questi tesori? Precisamente, perché facendo un museo con il materiale che ho io possiamo rappresentare tutta la Sicilia, cioè siamo a livelli un pochino superiore al museo P3, non per vantarmi, ma siamo qua per questo. Complimenti! Grazie.